Stella d'amore, amor che splendide nell'alto dei cieli come stella, amor che profumi di rosa e parli come ruggiata che pace alla terra, cuor mio che d'amore amato, ma nessuna come lei d'amor forse da lei sarei amato, come vento che si posa sulle labbra e che tutto il corpo mi avvolge, io come manto d'estella rifulso, brillerò sopra l'oceano come stella. Grazie. Grazie.